Frammenti I giorni del rimpianto Mi dici ancora che ti piaccio tanto Ma c'è di più Quel di più che per mesi t'ha assediato Quel sapore di noi che ti ha inseguito L'anima fiora fusa con l'altra In quei momenti di perfetta quiete Nell'intreccio dei corpi silenziosi e caldi Ad occhi chiusi Sul battito dei cuori Sorbire calmi frammenti Di infinito Grazie a tutti